Ciao ragazzi, dal vostro Dio Eros e AlexLegend Benvenuti con il secondo episodio di Cuphead Ragazzi, nel primo episodio abbiamo affrontato una specie di pannocchia gigante Era una carota poi Non lo so, era una carota All'inizio era una pannocchia, poi era una cipolla No, non era una pannocchia Vabbè, quel cazzo che era, ragazzi, l'abbiamo affrontato Se volete vedere il primo video, ve lo mettiamo nel primo episodio nei commenti Ok ragazzi, andiamo a vedere e continuiamo il gioco E poi abbiamo fatto anche il bosco di sto cazzo Allora, bisticcio, molliccio Jenny, gelatina Andiamo Andiamo Mi raccomando, un bel like per supportare la serie Se siete nuovi, descrizione Oddio, questo l'avevo visto da te Sì, questo è un boss, ragazzi L'ho fatto in live Porco demonio Minchia che pelo m'ho fatto, bro Mi sta già sui coglioni, guarda Ok, questo è stato affidato Porco Dio Porco Dio la Madonna Ok Quanto stai visto in me Mi sta sui coglioni sto cosa Stai trasformando Stai trasformando Ok, quando tira il pugno devi abbassarti E adesso salticchia e rompe ancora più i coglioni Porca puttana Porco Dio la Madonna For... Dio Ti sto gufando, no? Sarebbe la terza volta che mi carri Eh, ma tu l'avevi già fatto, questo Tanto non ce la faccio Gufo, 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 gufo Sai che hai l'attacco speciale? Guarda, si ferma un attacco Si sta trasformando il lapide, ragazzi Occhio Non vincere, ti prego Faccio la figura del pollo Faccio la figura del pollo Se vince ancora Vabbè, ragazzi Sono più forte su Fortnite Dai, dai Ma dove? Di brutto Ma l'ha detto Ferdi Ferdi Oddio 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 Lapide, uccidilo Uccidilo Oddio Sto sbagliando, ragazzi Mi sa Che vengo carriato di nuovo Mi sa che vengo carriato di nuovo Così proprio Cambiamo gioco Ragazzi, sono troppo forte Vediamo, questa volta mi deve dare un bel voto C C perché hai fatto schifo tu Ah, ok E ancora Genio a gelatina Vai, vai Oh, pezzo di merda, ragazzi Minchia, se sono carriato Questo è il livello Il da big Ragazzi, c'ho il filo corto qua Porca Ma spara Spara Cazzate Spara minchiate Sta Freud Ha detto Ah E mi ha levato E lei che fa Ah Occhio Porca Puttana Che cazzo lo sapeva Io quale cazzo È diventata una mucca È una vacca questa È porca Sì Aiuto Minchia Oh, stai ferma Una puttana Provosa Qua è più facile però salvarsi le chiappe Ma il super attacco com'è Ah, adesso è tornata Ho lanciato un razzo Sì, sì, è tornata donna Prima era una vacca Un uccario Un uccario Un uccario Ci siamo salvati tipo dieci volte a testa Ok, gli ho lanciato un razzo in bocca Sta puttana Che cazzo sto facendo? Non lo so Vai addosso Ma porco di me Ma hai ammazzato a me? Sì Hai esplosito Mi sono quasi ammazzato anche da so Ma porco Dai col culo Mi ha ammazzato Mi rompe i coioni Questa troia Ecco, vedi Lo starnuto lì Occhio È col culo È sì Col culo sta vacca Col culo Mi deve spaccare le palle Occhio Porco Dio la vacca Questa vacca di merda Secondo me non mi ammazza niente Questa valdracca vacca Mi ha colpito di nuovo Questi stronzi ammazzano Il problema è che ci sono troppe robe In mezzo ai coioni Non ce la facciamo qua Orca troia Allora che volano Occhio che adesso ti dà la musata Adesso io la devo imboccare io Ci sono troppe robe Ma preso col tornado in alto No adesso muori Alex Puttana di merda Questo culo Basta carriarmi Oh what the fuck Sì vabbè È diventato un maschio È diventato un chance Guarda è neanche a metà livello Io sto per morire Lo sto lo dico Razzo Uh schivata all'ultimo Sta bitch Salvami Salvami Così Occhio Salvami tu Ma le mettermi Ti hai salvato Che pezzo di merda Come cazzo faceva salvarti Io ti ho salvato Questo Cazzo di Quella è la differenza Lui mi caria Perché io lo salvo Non è vero Non è vero Non è vero Ma mi c'è E' un regalo Come fai Cioè È impossibile Però c'eravamo quasi Guarda Ci siamo quasi ragazzi Questa baldracca È veramente tosta Coordinati Coordinati Porco Dio Cazzori di Puttanazza Esorrata Io lo uso Questo Lo uso per Tornado BAM Dritto in quei denti Da befana Pezza di merda Guarda se arrivo io Dritto nella tua bocca Puttana di merda Occhio al culo Vai Stavolta L'abbiamo presa Tutte due What the fuck Sei già trasformata No è diversa La trasformazione Perché gli abbia levato Tra l'altro Che caccia All'agbar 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 Ok Ok Raggio in bocca La troia Ed occhio Quella Questa trasformazione È difficilissima Ok Dio Occhio Questo Dobbiamo giocarla bene Perché questa volta Buona Questa è la volta Buona Ma non si è trasformata Nel dio greco Perché gli abbiamo levato Talmente tanto Che non si è trasformata È passata la fase Oh mi sa che è morta Mori Tieni duro Stai pazzendo Razzi in bocca Razzi in bocca Puttana Vai Vai No È una cazzo di luna Ma porco dio Ma che cazzo È pazza È pazza È pazza Non sto capendo più un cazzo Fra non morire Ci ha ucciso Un cazzo di UFO Tutte e due Ci ha ammazzato Ma quanto cazzo è difficile Sto livello ragazzi Ma un cazzo di UFO Ci ha ammazzato entrambi Fra Ma non c'è il potenziamento Qualche roba così Porca troia È una luna è diventata Più l'UFO Cazzo L'UFO Guardalo Ok Nella luna Occhio Occhio Alex Tu hai super attacco Vai Dritto nella luna ragazzi Boom Gli ho levato Gli ho fatto male Alla puttana Occhio a UFO Madonna Io non l'avevo neanche visto L'UFO Cioè non lo noti Fra Porca puttana Ma sempre L'ho schivato Però c'eravamo quasi Non è stata la sfortuna Ma l'influsso della luna Fa pure rima Dio porco Non t'ho visto Non t'ho visto Non mi hai detto un cazzo Che ne so Sei morto 50 volte Eh sto giro Non ero concentrato Ancora a me non mi hanno itato Eh grazie a cazzo Una volta Guarda la bitch Piglia questo Sono morto Una volta che giochi bene tu Tu hai giocato di merdissimo Io ancora non mi ho itato Puttana È sorrata Un po' io alla live Ce la faremo mai Abbiamo una vita a testa Non ci pressiamo Merda Merda Quel raggio di merda Non ce la faccio più Ancora più Urca troia Vai Tu avevi il superattacco Hai il superattacco poi Puoi farcela Non carriarmi di nuovo Ti prego Puttana Succhiamelo Devi succhiamelo Devi succhiamelo Tutta Puttana di merda Io sto metà tifando E metà gufando Porco Dio ma avevo due vite avevo Due ne avevo No ti avevo già restato Minchia guarda Sì ma è difficile La vita da bombare Veramente Dai al contrario Dio l'ha fatta al contrario E quella tasse è la mena Io ho avuto i precipiti Succhiamelo Il cazzo Vai Vai Basta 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 Sto gameplay Dura un'ora e mezza Porco Dio Porco Dio Cosa fai Mico Oh È tornata la vacca Questa puttana di merda Non ce la faccio più Che cazzo ridi Bitch Che cazzo ridi Prendi sto missile Negli occhi Puttana Dio Dai questa fase mi sta proprio sui coglioni Quando fa quelle cazzo di nastrine blu Mi ammazzi così Schiaccia Io sono morto Hai due vite Che adesso Avevi il razzo Io lo faccio Quando diventava luce Cazzo piangi Puttana Che poi diventa una cosa Che veramente Non c'entra niente A caponare la pelle Dio Guardala Questa puttana sotto acidi ragazzi Occhio Lufo è indistruttibile Dove Dove è indistruttibile Dove è indistruttibile Ragazzi Ragazzi Occhio Stiamo giù Che così in caso ci sposa Bravo Bravissimo Dai sto giro No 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 Alex Bravo Stai giù Stai giù Io non li vedo Non li vedo Ma se forse devi andare sopra E schivarli così No non li vedo Madonna Bravo Dai che mi carico anche il razzo Ce l'ho eh Vai Quando inizio tu Inizio io Vai Siamo bassi E lufo Io guardo sopra Fra Ecco Fra X Dai tiro Non ti ho visto Non ti ho visto Ma tiro davanti Io caro sto cercando di schivare il colpo di quello Cioè Tu Vuoi le tue Le vittorie Solo per te Dio Ti sono passato un'ora davanti Li vedi Li vedi Vaffanculo No vaffanculo No vaffanculo Mi sono passato un'ora davanti Lo vanno Che mi schifo Raga è una merda Io questo Questo Se lo faccio vedere Ti sono passato un'ora davanti Non mi ha arrestato Solo che mi ce l'ho Il mercato Non è vero Raga ero concentrato Non ti ho fatto la mia Che schifo Che 4 livelli 4 livelli Tipo Neanche uno Neanche uno E sto merda Cosa fa? Da Ma vaffanculo Ma vaffanculo Ma l'importante è vincere Ma vaffanculo L'importante è vincere Il contratto dell'anima Della puttana di sua madre Di gioia ragazzi Guarda Adesso A fine video Mi faccio il rallenty Che mi passa davanti No Codio Ti sei sfondato il piede Perché? Mi sono sfondato il piede No io mi faccio il rallenty Dell'effetto che io passo E lui Mi ignora bellamente Che male Niente ragazzi Comunque direi che Per il video Il secondo video di cappella è tutto Raga alla fine abbiamo fatto solo livelli Ragazzi vi metto Un mini video Dopo Vi faccio vedere com'è il mio piede ragazzi Non me ne frega un cazzo del tuo piede Mi potevi restare E niente Ragazzi mi raccomando un bel like Se il video vi è piaciuto Arriviamo a 150 like Se volete un terzo episodio Esatto E niente Un salutare Da Alex Legend E di Oeros Che mannaggia Un livello non ho finito Ciao ragazzi Adesso vi faccio vedere Come mi sono spaccato il piede Ciao Quando non resusciti Un compagno su cappella È quello che ti meriti Tu A B M È il posto giusto Come on Qui si parla solo Di videogiochi Anime Problemi Inventari E tu Se vuoi Lo dirai Come on Come si trova Come on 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 Grazie a tutti.